Buongiorno bambini, bentornati al terzo appuntamento con le bibliostorie. Oggi vi leggeremo a due voci Ortone e i piccoli chi, che è una storia di Dr. Sius. La conoscete? Era il 15 maggio nella giungla di Nullo, mentre fuori si bolle e nell'acqua è un trastullo. Lui si sciacqua e si crogiola nelle gioie giunglevoli quando Ortone l'elefante sente un suono di più fievoli. Perciò Ortone si ferma e con gli occhi va al suono. Oh, questa è bella, lui pensa. Io non vedo nessuno. Ma lo sente di nuovo, un lamento minuto come fa un esserino quando chiede un aiuto. Io ti aiuto, fa Ortone. Ma... Dove sei? Chi sei te? E poi guarda e riguarda, ma non vede alcunché. Solo un grano di polvere che svolazza nel cielo. Ah, questo! mormorò Ortone. Mai sentito parlare di un granello di polvere che sa pure gridare. Sai che penso? Qualcuno ci deve essere per forza, proprio in cima al granello. Proprio sopra la scorza. Una mini creatura come non si è mai vista, così tanto piccina da sfuggirmi alla vista. Un povero scricciolo tremante e allarmato, perché già si vede morire annegato. Io devo salvarlo, perché questo penso. Ognuno è importante sia piccolo o immenso e con le movenze gentili ed attente la grande proboscide ortone ora tende, il grano di polvere solleva e al sicuro infine lo appoggia su un trifoglio maturo. Pff. Chi sbuffa è un'odiosa cangura e sbuffa la sua piccola addirittura. Se è meno di uno spillo quel mini granello, ci vedi qualcuno, ma hai perso il cervello. E Ortone. Credi a me, puoi fidarti, lo sai. Le mie orecchie sono fini e non sbagliano mai. Io so che laggiù c'è qualcuno e per me ce n'è forse più di uno. Forse due. Oh, no, no, forse tre. Forse un'intera famiglia. Anche questo mi attendo. Papà e mamma con piccoli che già stanno crescendo. Per questo ti prego, fa Ortone, e ti imploro. Non recare disturbo, non dar noia a loro. Sei matto! lo deride l'odiosa cangura. Matto! le fa eco la mini creatura. Lo sciocco più sciocco della giungla di nullo! E poi i canguri si tuffano e si danno al trastullo. Sì, tuffatevi bravi, dice Ortone arrabbiato. Ma io non voglio vedere quel granello annegato, io li voglio proteggere perché sono più grande. E stirpò quel trifoglio e poi via sulle gambe. Di liana in liana la notizia è in cammino. Sai che Ortone ora parla con un grano piccino? Quello là è fuori di testa. È davvero impazzito. Mentre Ortone cammina già da un'ora, impaurito. Oh, che cosa faccio? Lo poso? Lui si chiede allarmato. Se lo faccio, il granello sarà certo sciupato. Non lo lascio, no, non voglio, perché questo io penso, che ognuno è importante, sia piccolo o immenso. A un tratto fa stop sbigottito. Una voce dal grano ha sentito. Più forte, ti prego, se no non ti sento. Fa Ortone al granello, ascoltando più attento fa la voce. Sei stato eccellente, hai dato il tuo aiuto a me e alla mia gente, le case hai salvato per noi da disastri, le chiese, i negozi, dai tetti ai pilastri. Vuoi dire, fa Ortone, che lì avete anche case? Sì, trilla la voce. E molte altre cose. Lo so, non mi vedi nemmeno a fatica, ma io sono il sindaco di una città amica. A te paio bricioli i nostri edifici, ma a noi sembrano grandi, ci stiamo felici. Chissà, è la città. E chi ci chiamiamo? E tutti noi chi? Grazie a te, diciamo. E Ortone risponde al sindaco chi. Non avere paura, non vi lascerò qui. Non ha ancora finito di parlare commosso che tre scimmie dall'alto gli si buttano addosso. I fratelli macachi vanno urlando. Ali, ali, questo ortone che parla con un chi che non c'è, non esistono i chi. Ed un sindaco poi, ora basta con queste sciocchezze, ci noi. Il trifoglio li prendono e lo portano via e lo danno ad un'aquila di nome Razzia. A quell'aquila forte e veloce a volare, loro chiedono: Scusa, ce ne puoi sbarazzare? E prima che Ortone possa muovere un pelo, con il grano nel becco, sfreccia l'aquila in cielo. Fino al sol del tramonto, per l'intera nottata, quell'uccello scorrazza per la rotta stellata, mentre Ortone lo insegue tra sospiri e lamenti, con le ossa malconce per i massi cadenti, ed implora. Non farlo, i miei amici li sbandi! Han diritto di esistere quanto noi che siamo grandi. Ma lasciandolo indietro, Razzia vola a dritto e gli grida beffarda. Chiudi il becco, stai zitto! Volerò fino all'alba, non mi stanco! E domani ti nascondo il granello dove mai tu lo stani! E alle 6.51 il progetto si avvera. In un orrido posto lo nascose e fu fiera. Molò giù da quel becco a casaccio il trifoglio, tra mille altri su un prato, fioriti e in germoglio. Ora trovalo! <ride> Ghigna. Se ti riesce, non credo. E virando la coda, da lui prese congedo. Li trovo, grida Ortone. I miei amici li trovo, li devo trovare o di qui non mi muovo. E tutti i trifogli con cura uno ad uno lui scruta e setaccia. Siete qui, fa a ciascuno. Ma ad ogni trifoglio, ad uno ad uno, ha la prova che quello che cerca ancora non trova. A mezzodì è sfatto il povero Ortone. Ne ha scrutati, setacciati, ammassati un milione. E continua così senza mai interruzione. Alla fine li trova dopo il terzo milione. Ehi, amici! grida Ortone. Come va? Come state? Tutto bene? Tutti interi? Tutto a posto? Parlate! Dal granello ora il sindaco fa sentire la sua voce. Che Ancora e ogni orologio si è fermato a quell'ora. Che ieri in frantumi, le sdraio sdraiate, le ruote di bici sono tutte acciaccate. Per questo ti supplico! Fa il sindaco a Ortone. Mentre noi restauriamo, ci dai protezione! Ma certo che avete la mia protezione! Miei piccoli amici, qui fuori c'è Ortone! <ride> Sbuffa una voce. «Sono quasi due giorni che covi ed insisti e parli con chi non c'è. Non esiste. Un modo di fare non certo da giungla ed è proprio inutile che altro ti aggiunga. E se sono qui è per dirti, arrabbiata, che dal tuo giochino mi sono stufata. Anch'io! fa la piccola al marsupio affacciata. E grazie ai fratelli macachi e a dozzine di zie, di zie, di maca cugine e ogni maca parente, diretto e acquisito, stai per essere legato ed in gabbia spedito. Il tuo grano di polvere... <ride> ah, vedi là il pentolone? Dentro l'olio di Fritz. Figgerà a perfezione. Lo friggete? Balza Ortone. Non potete. Ci sono tante persone. Vi daranno la prova se ne avranno occasione. Chiama Ortone. Signor Sindaco, per carità, devi dare la prova che voi siete là. Chiama tutti a raccolta, fai venire tutti fuori, ogni chi lanci un grido, ogni chi a far rumori, ogni chi a squarciagola, altrimenti... Ogni chi finirà fritto in fretta dentro l'olio di Fritz. E giù dentro al granello, nella piazza chissà, il minuscolo sindaco radunati li ha già. E il suo popolo strilla, sono grida impaurite. Siamo qui, siamo qui, siamo qui, ci sentite! L'elefante sorride. Questo è come un barrito. Sono sicuro, canguri! Lo avete sentito? Solo un soffio di brezza. La cangura è stizzita. E un frusciare di vento. Solo questo io ho udito. Nessun suono di voci. Neanche tu l'hai sentito. Nimmì mio. Fa la piccola dal marsupio sortita. Poi urlarono. Questo stupido ingappia potate con metri di fune la sua pancia legate. Serrate qui quei nodi che lo tengano strizz e affondate il granello dentro il succo di frizz. Con la forza e il vigore si dibatte ora Ortone, ma la banda macaca era un vero plotone. Lo picchiarono, bistrattarono, lo tirarono dentro, ma lui grida al suo sindaco anche in questo momento. Non vi date per vinti. Io vi credo e poi penso che ognuno è importante, sia piccolo o immenso. E voi, così minimi, non morirete se fate sentir loro che ci siete. E allora forza, i polmoni spremete. Il sindaco batté il tam tam con passione. E ognuno, a chissà, fa una gran confusione. E battono le pentole, padelle e posate, i secchi del sudicio, lattine già usate, soffiando i bazooka, squillando trombetti, spremendo chi i flauti e chi i clarinetti. Facevano un chiasso davvero infernale, il cielo era scosso come da un temporale. E il sindaco chiama nel folle frastuono. Vi sento benone, ma le orecchie cangure non son così buone, non vi sentono affatto. È sicuro, Signore, che ogni chi fa del suo meglio. Sta facendo rumore, è sicuro che non c'è uno scansa fatica. Controlli che qui da scherzar non c'è mica. In città corre il Sindaco dal Levante a ponente ogni chi del suo meglio sembra far veramente c'è chi bercia c'è chi sbraita chi ruggisce e chi trilla ma non bastano ancora queste altissime strilla deve avere qualcuno che rafforzi il baccano e setaccia ogni casa e ispeziona ogni piano mentre pensa che ormai dappertutto ha cercato si appresta a mollar con il cuor disperato ma si ritrova ad un tratto ad aprire il portone che nasconde qualcuno che fa il fannullone nel budè il condominio al G12 oh no! un minuscolo essere che si chiama Jojo non fa nulla ma gioca, gioca con lo yo, -yo. non fa un suono, né un pio, né uno schiocco ed il sindaco si lancia e afferra lo sciocco e col giovane sale sulla torre e felbera. La città sta vivendo la sua ora più nera, l'ora in cui ogni chi il cui sangue sia rosso va in aiuto alla patria. E conclude commosso. Dobbiamo fare un rumore ancora più raboante! Perciò grida ragazzo! Ogni voce è importante! Così disse là in alto e salito Gio, Gio si schiarisce la voce e poi grida il suo. Ah! Quel. Quel. Ah! Così piccolo, ma in aggiunta bastò. Finalmente! Evviva! Infin da quel grano quelle voci si udirono, da vicino e lontano. L'elefante sorrise. Ora è chiaro, io spero. Hanno dato la prova che ci sono davvero. E se sono minuscoli, questo non cambia niente. È riuscito il più piccolo a salvare la sua gente. È vero, sì, è vero, disse Mamma Cangura. E d'ora in poi cercherò addirittura, dove in poi li proteggo. Lo farò insieme a te. Vale anche per me. Dal sole d'estate, dai freddi più intensi, io voglio proteggerli, siano piccoli o immensi. Ciao bambini, speriamo che la nostra storia vi sia piaciuta e vi diamo appuntamento alla prossima puntata con le Biblio storie.